Anche chiederò ai nostri intervenants di venire sul palco, seguire Jonathan Nossiter. Attenti alla... Monsieur Gautret, vous pouvez aussi vous asseoir. Non so se avete preso le cuffie, vous avez pris les casques, les oreillettes. C'è posto davanti, eh? Prego, prego, prego. Abbiamo i nostri chef che vengono. Sì, prego, prego. Installez-vous, installez-vous. Bien, possiamo procedere e cominciare. Il mio nome è Christian Masset, sono l'ambasciatore di Francia in Italia e sono veramente molto felice di accogliervi in questa sala grande, adesso chiamata il Salone d'Ercole, che è una bellissima sala concepita da Michelangelo. E questa è una serata molto speciale perché è dedicata a un dialogo franco-italiano sulla gastronomia e il vino. Come lo sapete, si inserisce in questa cornice mondiale che si chiama da 4 anni Good France. Al momento del passaggio alla primavera c'è una giornata che è dedicata alla gastronomia francese e che coinvolge tutte le ambasciate francesi nel mondo e anche coinvolge un grandissimo numero di ristoranti nel mondo. Quest'anno più di 3.000, tra cui 47 in Italia, che creano dei menù francesi particolarmente per questa giornata di Good France. Abbiamo in questo momento eventi a Milano e a Napoli e abbiamo quindi questo incontro a Roma che è una novità per Good France perché la tradizione è di avere una grande cena. Questa volta abbiamo voluto innovare, essere più nel dialogo perché ci sembra che in Italia questo dialogo e questo incontro tra le nostre due gastronomie è dovuto, perché c'è una grande ammirazione da ogni paese per la gastronomia dell'altro e anche ci sono molte risonanze tra le due gastronomie. E quindi su un'idea di Christophe Musiteli, il nostro consigliere culturale, e grazie all'ispirazione di Jonathan Nossiter abbiamo ideato questo incontro e che sarà sul tema di questo anno, che è il tema del vino. E, ci siamo detti che c'è una novità in nostri due paesi che si radica in grandissime tradizioni, che è proprio la mossa del bio, in particolare quindi dei vini biologici e biodinamici. Allora perché e quindi questa sera è dedicata proprio al bio, enogastronomia bio. Perché il bio? Perché Francia e Italia, ne abbiamo parlato prima di venire qui, sono dei paesi che negli ultimi anni hanno conosciuto delle trasformazioni straordinarie da questo punto di vista e che sono diventati nel mondo dei pionieri. Abbiamo adesso
15% delle terre coltivate che sono in biologico 15% delle terre biologiche coltivate in Europa sono in Francia, 15% sono in Italia. Ma c'è una grandissima margine di progressione e quindi ne parleremo proprio questa sera. È interessante che questo riguarda il vino e che lì la progressione c'è, è molto forte, e adesso abbiamo 9% dei vigneti francesi che sono in biologico e 11% dei vigneti italiani, quindi in biologico, con una forte progressione. Quindi io non mi fermerò qui per quanto riguarda quindi questa scelta, perché adesso voglio dare la parola a Jonathan Nositer, ma vorrei ringraziare tutti gli attori di questa serata, da Pierre Frick, che viene dall'Alsazia, a Giovanna Tiezzi dalla Toscana, da Pascal Amorò, che viene da Bordeaux, a Lucio Cavazzoni da Bologna e Olivier Rollinger dalla Bretagna. C'è anche, ovviamente devo ringraziare l'ispiratore, quindi Jonathan Nositer, che conoscete senz'altro perché è un testimone e un attore di questi cambiamenti, e molti di noi abbiamo visto i suoi film Mondovino e Resistenza Naturale, che sono due bellissimi film che hanno fatto crescere la consapevolezza della necessità di trasformare il nostro rapporto con la terra e col territorio, perché si tratta niente di meno veramente del futuro del pianeta, e se ne parlerà appunto questa sera. Vorrei ringraziare anche perché non si tratta soltanto di parlare di un dibattito, dopo bisogna assaggiare quello che faremo, e degustare quello che faremo dopo, e quindi voglio ringraziare la partecipazione di Sylvain Hervieux, che è il meilleur ouvrier de France boulangerie, panetteria, e che è il presidente dei meilleurs ouvriers de France per quanto riguarda la boulangerie, e Ilham Moutnib, che è la chef pâtissière, che vi proporrà veramente delle cose straordinarie. Vorrei ringraziare il nostro chef Hubert Malidor, che è il chef dell'ambasciata, che anche sarà aiutato dal chef dell'ambasciata di Francia a Teheran, che è qui con noi per una cooperazione. E poi vorrei anche dire quanto veramente siamo grati a Bioristoro, Savencia Fromage, Valrhona, Jean Zévolaï, Comptoir de France, Cobre Nord, Interbio, l'Alliance Interbio Nouvelle-Aquitaine, e anche i vini e anche Patuglia Enogastronomica, che ci proporrà vini biologici e naturali. E anche vorrei ringraziare Air France, che ci ha aiutato anche per quello. E alla fine anche ci sono state due fatte, soprattutto, che sono stati Angelo Sidori e Pascale Zaffina, che hanno fatto un lavoro fantastico con tutta la squadra dell'ambasciata, che non posso citare tutti i nomi, ma il cuore c'è, e quindi mi fermo qui perché siete stati molto pazienti, e vi ringrazio della vostra pazienza, e adesso do la parola a Jonathan Nositer. Grazie a tutti di essere con noi. Funziona? Peccato per voi, sarebbe stato meglio che non funzionasse. Buonasera, grazie tantissimo ambasciatore, grazie tanto Christophe, non so dove sei, ma trovo molto bello che un posto così maestoso, un posto così importante, lascio lo spazio a questi attori qui e lascerei la parola a loro, che sono dei veri insurrezionisti, nel senso più bello, più positivo, più ottimista, e che in uno spazio come questo si può discutere di cose che sono assolutamente, parliamo di bellezza, di quello che ci fa piacere, che è mangiare e bere. Speriamo che ci faccia piacere, purtroppo spesso
non è il caso, però sicuramente è un discorso di gioia e di condivisione, di fraternità. Però non siamo qui solo per chiacchierare delle cose facili, perché credo che la proposta di queste persone straordinarie che sono intorno a me è di ripensare il mondo, perché sappiamo che siamo in pericolo, che la sparizione della specie umana è un fatto possibile scientificamente e non tra 1000 anni, se non cambiamo tutto. E cambiare tutto vuol dire che la politica, l'economia, l'impegno parte di che cosa mangiamo. E questo non è banale, è una verità. Cosa mangiamo? Chi ci fa mangiare? Sia il contadino, sia il cuoco, sia un padre, una mamma che cucina, sia nel mio caso i figli che stanno cucinando da solo a casa. Spero che non succede niente stasera. Sto guardando la mamma che ci sta riflettendo anche. Poi devo dire che anche mi fa molto paura parlarvi. Mi sentite senza il microfono? Allora meglio sempre. No, perché vi sto guardando, però dietro di voi c'è quell'uomo grande, se girate la testa, che lui sembra che ha già bevuto troppo, sta per crollare. Voi indietro state attenti, magari tra un'ora arriverete anche a quel stato. Che dici, Giovanni? È possibile? Perché stasera queste persone qui sono qui per raccontare le loro esperienze, che sono molto concrete, molto materiali. Viviamo un mondo immateriale e virtuale, soprattutto noi che siamo condannati a vivere in città, legati ai computer, ai telefonini. Abbiamo perso il contatto umano, abbiamo perso cosa vuol dire guardare negli occhi dell'altro e toccare e prendere senso di quello. La gioia di chi lavora la terra e che sta lì ogni giorno, anche se ce l'hanno il cellulare, non dimenticano perché non possono. E dunque un mondo che sta alla deriva, e credo che abbiamo tutti paura. Loro rappresentano loro che lo lavorano con amore per la cultura, per il passato, ma anche per il futuro. Forse ci daranno una chiave di sopravvivenza nei prossimi decenni che si presentano come molto tosti. Dunque questi pionieri qui forse ci possono raccontare prima, dopo facciamo un dialogo, anche voi se volete intervenire, che non siamo qui per dare lezioni, siamo qui per condividere esperienze tra di noi. Io chiederei forse prima, perché l'ambasciatore ha detto giustamente che la tema è il vino, però il vino non è interessante di per sé e credo che i 3 vignaioli qui sono d'accordo, cioè fra l'altro Giovanna Tiezzi a Pace in Toscana coltiva anche leguminosi, una fattoria. Sì, Pacina è principalmente una fattoria. In realtà prima si faceva agricoltura a 360 gradi, non era impensabile fare solo vino, la monocultura era comunque già perdente. Per fortuna io sono cresciuta in un luogo, sono chiantigiana nelle colline senesi, e ho capito molto presto, per quello che ho trovato, per chi me l'ha lasciato, che la ricchezza di un territorio, e quindi non la monocultura, era non solo una ricchezza di vita, di comprendere quello che stavo facendo. Quindi ho imparato davvero tanto dalla terra. Ma la terra in realtà aveva bisogno di questo, di diversità, no? Pensate quanto è noioso se tutti i giorni mangiamo la stessa cosa. Per la terra è uguale. Lo dice un vignaiola. Dunque quando si parla di vino, non si parla di vino. Cioè, purtroppo ci sono quelli che pensano che il vino è un atto di consumo, un prodotto come un altro, ma non lo è. Il vino è l'ambasciatore del gesto agricolturale e questo è il bello. Allora, io chiederei prima a Pascal Amoron, Jean-Pierre Frick e Giovanna di raccontare il loro modo di concepire il vino come un atto sociale
un atto di condivisione e di gioia, ma anche un atto politico. E dopo Lucio Cavazzoni e Olivier Ronagem, che sono dei pionieri, Lucio in Italia, ma anche nel mondo, Olivier in Francia, ma anche nel mondo, che hanno aperto delle strade di ottimismo, di possibilità di rinnovo e di salvaguardia non solo del pianeta, ma anche della specie umana, abbastanza straordinario. Dunque cominciamo magari con Pascal. On revient. Allô, bonjour. Bonjour à tous, merci à Monsieur l'ambassadeur de son invitation. En quelques mots juste se présenter, moi je suis donc la 14e génération d'une famille dans le Bordelais et on a la prétention de dire aujourd'hui qu'on est 14 générations en agriculture biologique parce que les premiers intrants chimiques qui ont été le début de la dérive sont arrivés après la Première Guerre mondiale. Et nous, notre prise de conscience par rapport à l'agriculture biologique, étonnamment, n'est pas du tout une prise de conscience de santé ou de préservation de nos sols. Elle a été une prise de conscience due à l'avarisme. Parce que j'avais un arrière-grand-père qui était très très avare et qui ne supportait pas de dépenser un centime. Et pour lui, c'était impossible de dépenser de l'argent dans des engrais qui arrivaient des résidus des poudres à canon. Depuis cette première expérience, on a continué dans cette voie-là et après avoir essuyé beaucoup de plâtre, c'est-à-dire essuyé beaucoup de moqueries, de railleries sur nos méthodes, ou quand on organisait des dégustations ou même des débats comme il pouvait y avoir aujourd'hui, il y avait 3 personnes dans la salle. 50 ans plus tard, enfin, les choses prennent et beaucoup de gens, pas que nous, mais vous et beaucoup d'autres, prennent conscience qu'il faut qu'on fasse attention, non pas seulement à notre santé, mais aussi à nos sols. Parce que si on veut faire attention à notre santé, il faut qu'on préserve nos sols. Et ce combat, on le mène effectivement autour, nous, d'un produit qui nous est cher, qui est le vin. Car le vin, c'est un produit qui amène obligatoirement la convivialité et l'échange. Si vous êtes tout seul, c'est assez rare d'ouvrir sa bouteille tout seul et de boire. On a envie de la faire partager, on a envie de l'échanger avec les autres, et c'est pour cette raison-là que ça nous est plus facile d'en parler. Voilà, la première petite chose. Après, il y a tellement de choses à dire sur cette méthode-là. Nous, on a une propriété qui fait 100 hectares, et sur 100 hectares, il y a 50 hectares de vignes, et on a voulu volontairement préserver pour la biodiversité des surfaces autre que de la vigne, parce que la monoculture n'est pas une chose qui est pour nous viable au niveau de notre agriculture. Donc on a des prés, on a des taillis, on a des animaux, on a créé un étang, on a créé tout un tas de choses pour qu'il y ait un équilibre naturel au sein même de cette ferme, parce que c'est vrai qu'avant tout nous sommes des paysans, pas des vignerons mais des paysans. Moi je me prends pour un paysan. Et grâce à cet équilibre, aujourd'hui on a la chance de pouvoir se passer de tout un tas d'intrants et de pouvoir profiter de petits insectes, de vie dans nos sols. Et c'est très très important. J'entendais à la radio hier, je crois que malheureusement on se rend compte actuellement que dans les grandes villes, il y a une disparition en France des petits oiseaux. Il y a de moins en moins de petits oiseaux dans nos grandes villes. Et je crois qu'il est vraiment temps qu'on ait envie de faire changer les choses et que l'on retrouve beaucoup de vie et beaucoup d'amour autour de nous. En fait, Pascal, peut-être là, ce que vous partagez avec Jean-Pierre Frick, c'est que vous travaillez tous les deux en biodynamie. Et sans rentrer dans les détails techniques, il y a une proposition dans la biodynamie. Si vous parlez des petits oiseaux de la disparition, c'est pas des petits bêtes sympathiques et c'est dommage parce qu'ils sont mignons. S'ils disparaissent, les petits oiseaux et les abeilles, vous aussi, vous allez disparaître. Et je pense que peut-être, Jean-Pierre, si tu veux parler de la biodynamie dans sa fonction. Bonsoir à tous, et moi aussi, merci beaucoup pour être en un lieu aussi riche d'histoire et aussi majestueux. La biodynamie, je ne vais pas l'expliquer techniquement, on pourra voir ça tout à l'heure, vous aurez des questions. Mon père a commencé la culture biologique en 70, j'avais 14 ans, et quand moi je suis revenu au domaine, je me suis tourné vers la biodynamie
Parce que la biodynamie, c'est une prise de conscience que, en fait, la vie sur Terre, donc les végétaux, les animaux et les êtres humains, nous dépendons d'un système beaucoup plus large que celui de cette planète. Alors, l'influence du Soleil, c'est une évidence pour tout le monde, de la Lune, des autres planètes. On parle des signes des zodiaques. On dit, tiens, cette personne, c'est un taureau, c'est assez caractéristique. Ça montre qu'il y a des influences qui viennent de très loin, et particulièrement pour les végétaux. L'être humain est une organisation, un être très, très complexe, qui s'est émancipé en grande partie de ces influences, mais les végétaux restent très influencés. Donc, la biodynamie, on a conscience de ce cercle et de ces influences très vastes. Mais donc, s'il y a des influences périphériques, il y a aussi des influences terrestres. Moi, par exemple, quand je suis au Haut-Murlé, c'est le nom d'un terroir, puisque l'Alsace, pendant longtemps, faisait partie du Saint-Empire romain germanique, donc tous les sols chez nous portent des noms germaniques. Quand je suis au Haut-Murlé, j'ai à vol d'oiseau, droit devant moi, j'ai une centrale nucléaire, Fessenheim, la plus vieille de France. Donc moi, j'ai jamais pu piocher mes vignes sans me sentir menacé par ces nucléaires. Vous, en Italie, grâce à un référendum et à l'influence du père de notre ami, vous avez eu la sagesse de renoncer au nucléaire. La France, c'est le pays le plus nucléarisé du monde ramené à la population. Ça devient un fiasco économique en ce moment. Et en fait, petit à petit, on va sortir du nucléaire, non pas par conviction, malheureusement, mais pour de bêtes raisons économiques. Bon, c'est pas l'objet de la soirée. Mais donc, moi, je ne peux pas cultiver la terre quand j'ai une centrale en face de moi qui, sans prévenir, un jour peut avoir un accident majeur. Quand Tchernobyl est arrivé, on a dit c'était une chance sur 10 millions. Donc ça n'arrivera plus en termes de probabilité avant des siècles. Fukushima est arrivé 25 ans après. Voilà. Donc les probabilités, c'est un petit peu à l'heure pour le brave citoyen qui se dit bon bah je peux dormir tranquille. Mais la probabilité ne définit pas le moment où le prochain accident va arriver. Et donc on ne peut pas être paysan, agriculteur, si on ne lutte pas contre cette forme d'énergie qui est terrible. On a violé l'atome et on a eu déjà des conséquences à Tchernobyl qu'on mesure encore aujourd'hui, à Fukushima, c'est même transpacifique. Voilà. Donc, être paysan, pour moi, c'est aussi lutter par rapport à ces énergies et lutter en faveur d'une sobriété, même en viticulture, au lieu d'avoir un chai extrêmement moderne avec des outils sophistiqués, d'aller vers une simplicité, d'aller vers des très faibles besoins en énergie. Peut-être on aura le temps d'en reparler tout à l'heure. Après, il y a un deuxième viol que l'humanité, dans son arrogance scientifique, a perpétré, ce sont les plantes génétiquement modifiées. Et là aussi, nous avons, une fois de plus, je suis concerné de près, Colmar, c'est à 10 km de chez moi. Eh bien, le 15 août 2010, nous étions une soixantaine de toute la France. La plus jeune avait 18 ans, l'aînée avait 76 ans, de toute profession. Et nous avons commis un acte illégal parce que nous sommes entrés dans l'INRA, qui est cependant un institut étatique. Donc finalement, il appartient à tout le monde. Et nous avons détruit ces plantes génétiques en plein air. Voilà. C'était des vignes OGM, vignes transgéniques, plantées en champs ouverts, libres, voilà. Donc capables de dévaster et contaminer tous les champs. Et pour le faux problème, on va pas rentrer dans la technique, de courrouée qui, en fait, sur des sols vivants, le courrouée y régresse. Donc il suffit de pratiquer une agriculture, une viticulture respectueuse du sol, le courrouée régresse, et si on a un petit peu moins de rendement, dans une viticulture culturelle, Jean-Pierre, excuse-moi, je suis trop long. Par rapport
au fait que vous avez fauché des vignes qui appartenaient à une institution gouvernementale. Vous avez attendu la police, n'est-ce pas? Ils vous ont arrêté. C'est une action non violente. Il y a eu un procès. En première instance, vous étiez tous condamnés, n'est-ce pas? Et après, il est passé au cours d'appel de Colmar. 3 magistrats. Et qu'est-ce qu'ils ont trouvé, les 3 magistrats? Et ils nous ont relaxés. Ils nous ont relaxés. Et le lendemain, il y avait une tribune dans Le Monde de tous les organismes officiels, dont l'INRA, le CNRS, etc., qui disait, en résumé, de quoi la justice s'occupe-t-elle, quelles sont ses compétences scientifiques. Et donc, du coup, le procureur de la République a été obligé d'aller en cassation. Oui, mais Jean-Pierre, il me semble, et peut-être là aussi dans cette proposition de l'engagement biologique, biodynamique, naturel, est un engagement pour le goût, bien sûr, pour la santé des sols, mais c'est aussi, il me semble, dans ce cas, comme dans le cas de tout le monde, un engagement social et politique dans la mesure où 3 magistrats de la cour d'appel ont trouvé que 60 personnes qui ont détruit la propriété matérielle du gouvernement ont agi pour le bien public, tandis que l'institution gouvernementale était en faux. Ce qui est assez extraordinaire, ce qui revient à ta définition de la distinction entre ce qui est légal et ce qui est légitime. Et en temps de guerre, en temps de pré-guerre, en temps de grande pression, c'est une question éthique et morale que chaque personne doit se poser. Qu'est-ce qui est légal? Qu'est-ce qui est légitime? Quand est-ce qu'on agit pour le bien public? Et moi, Giovanna, j'aimerais bien savoir de ton point de vue, de vigneronne, comment tu constates cette question dans ton engagement? Intanto anche io ringrazio e sono emozionata di essere in un posto così bello e importante. Adoro la storia di Jean-Pierre e i suoi vini perché è bellissimo quando un vigneron parte raccontando la sua storia, non parlando dei suoi vini, ma del coraggio importante rispetto alla grande storia della terra e dell'agricoltura. Perché in qualche modo io vengo dalle colline senesi e certo, se volessi fare dei banani oggi dovrei farli in maniera molto chimica e tecnologica, ma faccio vino, faccio ceci, faccio lenticchie, faccio farro, faccio olio, faccio qualcosa che prima di me c'era, non mi sono inventata niente. La grande difficoltà oggi nel fare l'agricoltura, mi fa molto piacere che lui ha rammentato il mio babbo mi diceva sempre non esiste una crescita infinita in un pianeta finito, il pianeta è la nostra arancia blu, c'è un confine, conosciamo il mappamondo tutti. Non è possibile pensare di fare agricoltura all'infinito per una domanda del mercato che non è davvero un mercato che va a sfamare la fame del mondo, ma è un mercato all'infinito che va nemmeno a togliere i desideri del nostro gusto, che fanno parte poi veramente della nostra cultura. Noi mangiamo e beviamo senza renderci conto cosa beviamo e cosa mangiamo. Ci siamo proprio dimenticati da dove arriva tutto ciò. Quindi secondo me l'agricoltore ha un ruolo tanto importante oggi per riportare intanto il nostro lavoro lontano dal consumo. Noi produciamo quello che riusciamo a produrre e produciamo sempre molto di più di quello che c'è bisogno, per cui non possiamo pensare di riempire i supermercati, di fare prodotti per il mercato. Noi dobbiamo riuscire a tirar fuori il meglio che riusciamo a fare dalle nostre terre. Quello che ogni anno la mia terra mi dà è già abbastanza. Io posso soltanto essere estremamente sensibile, avere esperienza, conoscenza, intanto sapere quello che io non voglio fare, ma più che altro
sapere quello che in qualche modo la Terra riesce ogni volta a darmi, senza essere in uno stato di stress. Non è diverso da noi. Se io creo stress, per forza entro dentro a un ciclo in cui c'è bisogno di interventi. Se io metto una coltura che non ci deve essere in quel luogo, per forza mi devo ingegnare a utilizzare chimica e tecnica. Allora, la sapienza, io vengo da una terra etrusca, gli etruschi hanno vissuto dal 1700 a.C., erano un popolo di agricoltori, pace, un popolo che non ha fatto guerre, non mi devo inventare niente, posso solo continuare una storia di agricoltura e di grande rispetto. Magari puoi aggiungere qualcosa che riprende il discorso di Jean-Pierre sul lavoro del tuo padre, e anche il libro Tempi storici, tempi biologici e quello che ha fatto per il referendum. Beh, effettivamente ora lui non c'è più, però in Italia, se non abbiamo il nucleare, è grazie a questo referendum che c'è stato nei primi anni '80, e il mio babbo è stato uno scienziato, era un chimico fisico che ha dedicato la sua vita all'ecologia e ha dedicato tantissimo alla battaglia contro il nucleare. Ha venduto l'argenteria di famiglia, che era nella fattoria di Fascina dove io vivo, per finanziare le manifestazioni e poter raccontare, in particolar modo in Puglia, terra a Lucio molto, molto cara, perché la centrale nucleare doveva essere fatta in Puglia, nel sud d'Italia. E mi ricordo, ero bambina, ma è stato un momento fortissimo e forse è stato uno dei referendum che ha avuto più successo come partecipazione. E lui, insieme alla mia mamma, hanno deciso di andare a vivere in questa fattoria dove io sono cresciuta, e anche quella scelta è stata una scelta fortemente ecologica, perché potevano decidere di vivere in città e di crescere le loro figlie là, e non l'hanno fatto. E se io oggi faccio questo lavoro, questa è la mia vita, è grazie a quella scelta. Quando sono diventata grande ho avuto il grande dono di non sapere che poteva esistere un altro modo di fare agricoltura. Cioè il far crescere noi, le figlie, in quella terra, per loro era in qualche modo un modus vivendi, ma di educare a un saper vivere in un certo modo. Perché effettivamente, se il gusto ti entra dentro fino alle viscere, non ci sarà niente, nessuno che potrà cambiarti, non ci sono idee, cioè è un mondo, la cosa che lo preoccupava tantissimo era che questa grande economia andava avanti e lui diceva non è possibile questa crescita, prima o poi questo pianeta si riempirà di guerre, si riempirà di povertà, quindi ritornare a fare l'agricoltura e riappropriarsi dei terreni in modo sostenibile, una parola purtroppo molto mal ormai utilizzata, è sacro, è sacrosanto, non puoi tirarti indietro. Quindi per me è questo il grande insegnamento che lui mi ha dato. Infatti questo ci porta a Lucio Cavazzoni, che da più di 20 anni era il presidente di Alcenero, credo la ditta di produzione di alimenti biologici più importanti in Europa. Lucio, se puoi raccontare come tu concepisci l'agricoltura biologica come atto sociale, come atto politico, come atto economico anche. Grazie, buonasera. Io pensavo di essere uno dei vecchi del biologico, ma 14 generazioni sul biologico, quindi devo dire i nostri 40 anni di storia sono niente, evidentemente, e sono molto contento di questo, perché meno carico, meno responsabilità. E vorrei dire due cose. Innanzitutto ringrazio molto per l'ospitalità e questa occasione, perché il biologico e l'agricoltura, come noi la intendiamo, credo come tutti noi la intendiamo, è una cosa che non ha confini. E io l'ho vissuto molto bene sulla mia pelle, perché io nasco come apicoltore,
nella seconda metà degli anni 70, in questo paese, nella seconda metà degli anni 70, si formano spontaneamente più di 100 cooperative che allora si chiamavano alternative, perché non c'era ancora il termine biologico, alternativa alla chimica, la modalità che stava cominciando a sviluppare di agricoltura industriale, cioè di processo industriale applicato all'agricoltura. E siccome nessuno ci insegnava a fare questo mestiere, noi l'abbiamo imparato in Francia, e quindi io e i primi nostri abbiamo un grande debito verso la Francia, verso gli apicoltori che ci hanno insegnato. No, lo dico non perché sono l'ambasciatore, lo dico perché non c'erano veramente i confini. In realtà i confini c'erano, ogni volta che dovevamo andare in giurata, attraversavamo la Svizzera, e quando portavamo il vino italiano, ci chiedevano perché portate il vino in Francia? E quando tornavamo con l'Arbois, perché portate il vino in Italia, gli svizzeri? No, quasi era proprio una tassa questa questione della Svizzera che ci perquisiva la macchina ogni volta 40 anni fa, ma in realtà eravamo la stessa terra, eravamo lo stesso pensiero. E io parlo un poco di api nel biologico, perché le api sono le prime sentinelle di quello che sta cambiando e che sta veramente morendo nel nostro pianeta e non nel nostro paese. È una notizia di questi giorni che finalmente, dopo solo 25 anni di denunce che stiamo facendo, l'ISPRA, l'Istituto europeo di cui l'INRA fa parte, di cui stava parlando poco fa, ha accettato il fatto, ha consolidato il fatto che i neonicotinoidi e i pesticidi, oggi di ultima generazione, ultima vuol dire di 30 anni fa, stanno, ma ancora attivi, stanno decimando tutti gli insetti utili, oltre a quelli dannosi. E questo è uno dei motivi per cui, se vi capita di andare a comprare del miele, scoprirete che costerà come l'oro e che bisogna essere ricchi oggi per comprare il miele. E nonostante questo gli apicoltori sono in una grandissima difficoltà perché non producono più, non si produce più, le api muoiono. E quindi il tempo di un cambiamento è necessario ed è molto vicino. Io sono fra quelli convinto che fra 30-40 anni noi guarderemo i 70 anni precedenti, gli anni del dopoguerra fino a quando terminare, gli anni della chimica in agricoltura, della chimica di sintesi in agricoltura, come un periodo terribilmente primitivo che ci ha preceduto. Guardate, la chimica di sintesi proviene tutta dal petrolio, i fertilizzanti provengono dal petrolio, i pesticidi o così chiamati fitofarmaci, gli erbicidi provengono dal petrolio. Noi chiamiamo l'agricoltura convenzionale un'agricoltura fossile, perché proviene tutta dal petrolio. Ed è un'agricoltura inquinante, perché chi inquina o porta danni all'aria, all'acqua, alla terra e alla fine al cibo, non fa un atto, e guardate, molto spesso chi fa questo non se ne rende conto di questa gravità. Molta agricoltura, chi fa questo non si rende conto di essere così responsabile in questo senso. Ma non provoca un danno solamente a se stesso, lo provoca a tutti. Ed è per questo che agricoltura e ambiente sono la stessa cosa. Chi danneggia l'agricoltura danneggia l'ambiente e viceversa. Sono due cose che sono insieme. E per fortuna, lo diceva poco fa l'ambasciatore, sta crescendo nell'Europa mediterranea, ma anche in quella del nord, una grandissima consapevolezza, non ancora politica. La politica è lontanissima dal capire questo in tutta Europa, ma nella gente, per fortuna, una grandissima consapevolezza che questo avvelena, che i pozzi cominciano ad essere veramente avvelenati. E allora sta crescendo l'agricoltura biologica, per fortuna, ovunque, in maniera importante, perché il 15% ormai del nostro territorio italiano, francese, progressivamente quello spagnolo, il quasi 30% di quello austriaco, in parte percentuale anche quello tedesco e quello nord europeo stanno diventando coltivati biologicamente. E questo è un grande successo. È un grande successo perché significa non soltanto portare del cibo buono, ma avere la consapevolezza di che un cambiamento è necessario. Vorrei dire, se posso, un'altra cosa per
che dietro l'idea di biologico è stato detto c'è un'idea di salute molto importante, ma c'è un'idea anche di ritorno, di ritorno ad una relazione fondamentale. Nell'idea dell'agricoltura biologica la cosa principale, il centro, non è il mercato, come tu hai molto giustamente detto, ma sono gli altri. Sono gli altri. Se voi chiedete degli agricoltori biologici veri, che non sono mai ordinati, ecco, quando arrivate in un'azienda agricola biologica con tutte le erbette tagliate in inglese perfetto, tutte le ruote, ecco, lì c'è un pochettino da sospettare, ma quando arrivate in un'azienda agricola biologica e trovate tutto bello disordinato attorno, probabilmente è un'azienda veramente biologica, e parlate con gli agricoltori, la prima cosa che vi dicono è: io faccio il cibo come lo faccio per i miei figli. E questo è il concetto, e questa è l'idea, e questa è l'idea che chi fa il cibo, che il cibo è la cosa così importante, perché dentro noi entrano le parole e il cibo, non è che entrano tante cose, entrano le parole e il cibo. E fare un cibo che è sano, un cibo che è artigianale, un cibo che è fatto con le mani, che sono le mani della testa e con l'affetto, e che viene anche trasformato con le mani e con l'affetto, perché poi la gastronomia, credo, come noi la intendiamo, è un atto di affetto innanzitutto, non è un atto di eccellenza. L'eccellenza viene dopo, ma quello che vuole trasferire è amore nel mettere le mani, nel manipolare una cosa che ha un grandissimo valore. La materia prima in questo caso ha un grandissimo valore. Ecco, questo è il contenuto positivo che l'agricoltura biologica può portare agli altri settori dell'economia. Grazie Lucio. E questo ci porta a Olivier Rangel, non solo uno dei più grandi cuochi nella storia della cucina francese, ma un uomo che ha fatto delle scelte molto coraggiose, fra l'altro rinunciare a questa etichetta che tu dici, perché oggi si spaccia tutto, e qualsiasi atto artigianale, qualsiasi atto di affetto è subito trasformato in un mercato. L'idea dell'eccellenza, come se fosse una gara per noi tutti di arrivare il primo, invece di cercare l'affetto, i legami possibili. La cucina forse ha sofferto di più di questo. E Olivier è stato pioniero a dire: cambiamo di strada. Non seguiamo quest'idea di concorrenza, di il migliore cibo, anche se lui era considerato, se non il migliore, tra i migliori del mondo. E invece ha portato lo sguardo sul mondo intero. Et a me piacerebbe, ça me ferait plaisir, Olivier, si tu peux nous raconter un peu comment tu conçois l'agriculture biologique dans l'extension, dans la gastronomie, mais qu'est-ce que ça veut dire la gastronomie? Qu'est-ce que ça veut dire manger? Merci Jonathan. Bonsoir à toutes et à tous. Tout d'abord, tous mes remerciements à Monsieur l'ambassadeur de nous accueillir et de nous permettre ce débat de fond et de vérité concernant l'alimentation. Je voudrais aussi remercier toutes les femmes et tous les hommes qui animent cette maison. Avec ma femme ici présente, nous avons dormi hier soir dans ce palais, mais qui devient très vite une maison, grâce à la qualité des femmes et des hommes qui animent ce lieu. C'est un rêve d'enfant et c'est aussi un rêve de grand. Alors merci. Merci évidemment à Jonathan, mais on se connaît déjà depuis un certain nombre d'années et on a l'impression d'avoir grandi dans la même cour de récréation pour faire parfois les mêmes bêtises et partager les mêmes rêves surtout. Alors moi, d'abord, je suis un cuisinier. Je n'ai pas la chance d'être un vigneron, mais je dois saluer tout d'abord ces hommes et ces femmes en Italie et en France qui ont abordé le vin d'une toute autre manière, qui ont renversé des codes, qui ont dû lutter contre une administration, parce qu'ils ont voulu se réapproprier leur terre et surtout redonner la vie à leur terre et redevenir les petits héritiers de la grande histoire.
Ces hommes et ces femmes, beaucoup ont souri au départ, en disant qu'ils ne faisaient plus des vins qui correspondaient avec tel cépage, dans tel vignoble, telle région. Ils abandonnaient les herbicides, ils abandonnaient les intrants, les fongicides, les pesticides. Et nous, les cuisiniers, nous devions être interpellés. Entre-temps, évidemment, nous avions aussi quelques fous qui produisaient ici et là en 1982, lorsque, avec ma femme, nous avons ouvert cet établissement, les Maisons de Brécourt, à Cancale, en Bretagne. Il existait déjà quelques fous. On les prenait pour des babas illuminés, un vieux reste de 68 arts. On n'y croyait pas trop à ces fous qui faisaient déjà des légumes bio. Ils n'avaient pas une jolie forme, ces légumes. Ils correspondaient parfois à pas grand-chose, parce qu'il n'y avait pas beaucoup de maîtrise. Et pourtant, quelle vision ils pouvaient déjà avoir. Donc il faut rendre hommage à ces femmes et ces hommes pour leur courage et leur pugnacité. Mon métier, mais c'est aussi le métier de beaucoup d'entre vous. C'est pas un métier, c'est un acte. Cet acte de nourrir l'autre. Alors, je vais m'adresser aux mamans et aux papas, aux grands-mères, grands-pères, mais à toutes celles et tous ceux qui nourrissent au quotidien l'acte de prolonger la vie de l'autre. C'est bien ça que de cuisiner. C'est bien tuer la vie. On parle du véganisme, mais est-ce que couper une salade n'est pas meurtrier pour prolonger la vie de l'autre? Et en tant que cuisinier, je rappelle que on fait de la grande cuisine à l'instant même où ce que l'on propose à l'autre est ce que nous proposerions à l'être le plus cher, en particulier à l'enfant. Parce que nourrir, c'est bien prolonger la vie, c'est prendre soin de l'habitat d'un corps, mais le premier habitant d'un corps, c'est bien l'âme de chacun. Vous allez me dire, et là je m'adresse, parce que je suis très heureux que vous ayez eu la sensibilité d'inviter toute cette jeunesse italienne des écoles. Vous êtes en cuisine, vous êtes en salle, peu importe, vous savez, ce merveilleux métier qui se rapporte à l'hospitalité. Accueillir sous son toit, ouvrir sa porte, pour nourrir. Moi, j'ai aujourd'hui plusieurs fonctions. D'abord, je vous ai dit, je suis cuisinier, je suis chercheur et surtout compositeur de mélanges d'épices avec un goût à la française. Mon fils tient aujourd'hui les rênes des cuisines des Maisons de Brécourt et je me suis engagé non pas en politique, encore que. Je pense que nous sommes tous là ce soir et nous faisons de la vraie politique. Je me suis engagé auprès d'une association qui s'appelle l'Association des Relais et Châteaux, et vous avez de merveilleux relais et châteaux en Italie, peut-être les plus beaux d'ailleurs, qui parfois nous font rougir et nous font envie, nous les Français, bien que l'association ait pris naissance et son berceau en France. Et j'ai été élu par 550 chefs dans le monde, 62 nationalités, reconnus comme étant les meilleurs chefs, 22 000 collaborateurs, du Japon en passant par la Patagonie, la Scandinavie et autres. Et donc on a bien cette dimension universelle, cette dimension, c'est presque l'ONU de l'hospitalité et des cuisines. Et mon rôle là est évidemment de ne pas faire la promotion de la cuisine française. Mon rôle est de présenter la beauté et la grandeur de la diversité des cuisines du monde, comme étant le véritable patrimoine immatériel de l'humanité. Il ne s'agit pas de lever le col en disant « j'ai la plus belle cuisine », ni au Mexique, ni en France, ni au Japon, ni en Italie. Mais au contraire, de présenter les arts de vivre et justement cette diversité des cuisines. Parce que derrière cette diversité de cuisine, que se cache-t-il? Il se cache la biodiversité végétale, animale, les savoir-faire, les manières d'ouvrir une porte, d'accueillir. On n'accueille pas de la même manière au Japon, dans un ryokan, que dans un riad au Maroc. Et c'est bien là la beauté.
Et face à cet appauvrissement culturel, cette uniformisation, cette standardisation du monde, et en particulier des plus belles maisons que l'on disait de luxe, il nous a fallu réagir. Et nous avons réagi au sein de cette association Relais et Châteaux en portant en 2014 un manifeste à l'UNESCO, reconnu par l'ambassadrice des droits de l'homme dans le monde à l'époque, pour considérer les arts de vivre et l'hospitalité comme un vecteur pour, très modestement, un monde meilleur. Les cuisiniers, certains d'entre nous, sont des rockstars aujourd'hui. Mais est-ce être rockstar pour simplement alimenter son ego, ou au contraire pour tout d'un coup apporter sa pierre simplement dans la rue, dans la cité? J'ai vécu dans un tour d'ivoire pendant des années. La gastronomie, c'était évidemment son équipe, ses clients, faire plaisir à ses clients, avoir ses producteurs, bien les conserver pour soi-même, ces producteurs, surtout pas les partager, parce qu'ils nous proposaient quelques produits, et puis 2 frissons dans l'année. Il y avait le Goemio en fin d'année, est-ce qu'on a un point de plus, est-ce qu'on a un point de moins? Et puis l'autre frisson, c'était février, est-ce qu'on a 1 étoile de plus, 1 étoile de moins? Ça n'a plus de sens. Nous devons aller beaucoup plus loin parce que nous avons laissé, je pense que nos pères et nous-mêmes avons laissé la porte ouverte à la malbouffe dans toute l'Europe. Nous avons une part de responsabilité énorme. Et quand parfois je vois encore des panneaux signalétiques dans cette merveilleuse capitale qu'est Rome, avec une enseigne qui a eu le culot de se peindre en vert pour être tout d'un coup un peu plus végétarien, j'ai vraiment honte. C'est pour cette raison, je me suis engagé encore un petit peu plus loin auprès de défense des ressources halieutiques, mais ce n'est pas le sujet aujourd'hui, avec un concours qui était au niveau européen et franchi l'Atlantique cette année au Canada. Puis vous dire que pourquoi la cuisine, pourquoi on en parle et pourquoi sommes-nous là? Eh bien, c'est parce que la cuisine est au cœur des enjeux de nos sociétés modernes. Enjeux économiques et enjeux sociaux, bien évidemment. Je rappelais tout à l'heure à Monsieur l'ambassadeur la fracture à la fois dans le monde agricole en France, je ne connais pas la situation en Italie, mais c'est le revenu d'un agriculteur en France, c'est 350 € par mois, avec 400 d'entre eux qui se sont suicidés en 2016. La France, ce pays de cocagne, ce grenier de l'Europe, de voir ce monde agricole dans cette situation est inacceptable. La nourriture est une affaire d'État, disait le président de la République française. Je le prends au mot. Nous le prenons au mot, tous ceux qui ont la responsabilité de nourrir les autres. Les enjeux évidemment environnementaux, et là on est totalement lié à l'agriculture biologique, parce qu'il y a 3 enjeux politiques aujourd'hui. On parle là en ce moment savoir si la SNCF, si ceci, si cela, mais c'est à la marge, le détail. La question politique demain pour nos enfants, c'est quel air allons-nous respirer justement dans ce monde urbain? Quelle eau allons-nous avoir pour nous hydrater? Et enfin, c'est un sujet là qui nous concerne un peu plus, quelle alimentation? Donc enjeux socio-économiques, enjeux environnementaux, enjeux culturels, on le voit. Et puis enfin, et là on ne peut pas faire marche arrière, c'est une question de santé publique. Les nanoparticules, les perturbateurs endocriniens, les intrants, les cocktails d'intrants, c'est une bombe dans l'alimentation qui est déjà dans les tiroirs de tous les ministères de la Santé. Nous, les cuisiniers, est-ce que l'on peut faire en sorte que les choses aillent un petit peu mieux? Alors oui, d'abord en faisant la promotion de cette culture biologique. Et vous nous avez montré la voie, parce que en France, il faut bien vous rendre compte que par rapport à tous ces vins nouveaux que l'on appelait,
Nouvelle-Zélande, Australie, Chili, Californie. On s'est dit, la France était là, mais quel espoir vous avez donné à tout le monde agricole en présentant justement ces vins en biodynamie, ces vins nature. Bravo, mesdames, bravo, messieurs. Et nous, l'alimentation dans sa globalité, c'est une question. Vous savez, John Fitzgerald Kennedy, ça remonte. Les jeunes ne se souvenaient plus de son programme. Mais moi, je l'ai relu. Il est intéressant de le relire. Lorsqu'il a vu déjà les problèmes d'obésité dans la jeunesse américaine, dans son programme, cet homme visionnaire, en voyant les maladies collatérales liées à ces problèmes d'obésité, il a rendu obligatoire l'éducation physique dans toutes les écoles américaines, je rappelle, privées, et tout le monde a crié au fou. Comment allons-nous construire des gymnases? Comment allons-nous mettre en place, former des professeurs d'éducation physique? Eh bien, ils l'ont fait dans toutes ces écoles privées des États-Unis. La France, que l'on dit un pays des droits de l'homme, ne pourrait-il pas devenir le pays du droit au bien manger face à la fracture alimentaire, où les plus défavorisés sont aujourd'hui les plus mal nourris, où 85% de l'alimentation passe à travers 4 centrales d'achat, c'est-à-dire 40 personnes en France, où 70% des aliments vendus dans les supermarchés correspondent à seulement 17 marques. Comment quelques-uns, une poignée, souvent des multinationales, se sont appropriés l'alimentation de la France, de l'Europe? Il nous appartient à toutes et à tous de réagir face à ce monopole. Et là encore, les cuisiniers, très modestement, et plus ils sont renommés et plus ils doivent s'engager, doivent pousser aujourd'hui le gouvernement à prendre en compte au niveau de l'éducation nationale, le pays du droit, des droits de l'homme doit être le pays du droit à bien manger et rendre obligatoire l'éducation alimentaire de 6 ans à 16 ans dans toutes les écoles de la République, qui vont apprendre la géographie, qui vont apprendre à bien se nourrir, qui vont apprendre ce qu'est le vivant, le respect de la terre, et enfin de comprendre aussi pourquoi un petit enfant peut manger kasher ou peut manger halal. Toutes ces choses sont évidemment liées, et j'ai derrière moi les 550 meilleurs chefs au monde qui ont décidé de faire en sorte que cette association devenait pas simplement un catalogue, un répertoire de maisons de qualité, mais un véritable mouvement. Merci. Merci beaucoup, Olivier. Et en fait, peut-être Jean-Pierre. En fait, Jean-Pierre, merci beaucoup, Olivier, parce que là, je pense qu'on rentre dans le cœur du sujet. Évidemment, vous avez ici des gens qui ont voué leur vie, je pense, pour leur plaisir personnel, absolument d'un côté, pour un épanouissement d'une vie possible sur cette terre, mais aussi pour le bien des autres. Et c'est pas, je pense que la chose la plus difficile à transmettre pour ceux qui vivent en ville, que ce soit à Rome ou Paris ou New York ou São Paulo, c'est que ce que vous mangez, chaque choix que vous faites, depuis le moment que vous vous réveillez jusqu'à ce que vous endormez, est un choix politique. Le choix de l'alimentation, c'est un choix politique évidemment pour votre bien-être, mais c'est aussi une façon d'imaginer ou de ne pas imaginer le monde et votre futur. Et donc là, Olivier, tu touches à l'essentiel, que le bien manger, le travail, l'agriculture biologique, les cuisiniers, les pères, les mères qui cuisinent avec des produits qui ne sont pas pollués par les molécules de synthèse qui sont à l'origine du pétrole, mais aussi tous les molécules de synthèse qui font l'agriculture chimique, qui est 99% de l'agriculture au monde,
c'est aussi les molécules de synthèse qui sortent directement de la Première à la Deuxième Guerre mondiale, de l'industrie des armements. Le lien scientifique est très clair. Donc, le moment où on se rend compte que c'est pas une blague, vous mangez une connerie dans la rue, vous êtes en train de faire mal à vous-même et aux autres aussi. Donc, Jean-Pierre, peut-être tu peux préciser un peu plus sur cette idée. On va finalement aboutir nouveau une notion un peu philosophique, parce que la nourriture du corps et la nourriture de l'âme et de l'esprit, tout ça c'est lié. En France, il y a un syndicat agricole minoritaire qui s'appelle la Confédération paysanne. Je crois que c'est Via Campesina en Italie. C'est à peu près la même... non, enfin, je sais pas. La Confédération paysanne en France a toujours milité pour l'agriculture biologique et biodynamique. Et il y a un slogan qui dit « 10 petites fermes valent mieux qu'une grande ». Parce qu'en fait, le problème de la qualité du travail sur un terroir, de l'alimentation qui en découle, c'est une question de lien. En Alsace, il y a 43% des raisins qui sont récoltés avec des moissonneuses-batteuses. Moi, j'appelle ça comme ça. On appelle ça poliment avec des machines à vendanger. En fait, ce sont des moissonneuses-batteuses qui enlèvent les grains. Alors, il est vrai que en termes strictement économiques, ça coûte 4 fois moins cher. Ça coûte 4 fois moins cher. Et mes collègues du village disent, tu sais, c'est très confortable. On ne s'ennuie plus avec ces vendangeurs tellement capricieux, aux humeurs tellement changeantes. Eh ben non. La vendange manuelle, elle coûte 4 fois plus cher, mais c'est quasiment une thérapie. Et nos ministères français n'ont pas compris ça, parce qu'il y avait un petit avantage pour ceux qui travaillaient, qui étaient des cueilleurs, qu'on a supprimé l'année dernière, et il y a des gens qui se rencontrent pendant 1 mois, qui mangent la même chose ensemble, une nourriture de qualité. Quand il fait chaud, tout le monde a chaud ensemble. Quand il fait froid, tout le monde a froid ensemble. Et il y a des liens qui se tissent. Et il y a des gens qui arrivent, qui sont désespérés parce qu'ils n'avaient pas de boulot, parce que ça va pas bien dans la famille, ils trouvent pas de logement, X raisons. Et au bout de 3 semaines de vendange, eh bien, ces gens-là, ils ont de nouveau des yeux qui pétillent. Alors, ils boivent du bon vin aussi, évidemment, ça y contribue. Mais ils ont de nouveau des yeux qui pétillent. Ils ont de nouveau envie, à leur échelle, de s'engager dans ce monde. Eh ben, notre mission de vigneron bio et biodynamique, c'est ça. C'est pas seulement de faire un vin qui va être agréable et sain pour ceux qui vont le déguster, mais on a une chance inouïe de faire rencontrer des gens, alors de toute génération. Il y a des étudiants qui n'ont pas le sou, il y a des retraités qui vont pas bien, il y a des exclus. Ça, c'est aussi une dimension du vin dont on ne parle pas. Et donc, pour revenir à la machine à vendanger, eh bien, c'est à peu près 43% de ce vin. Savez-vous comment il est vendu, ce vin? Ce vin est vendu sous marque de distributeur. C'est-à-dire, c'est pas un Riesling d'Alsace ou un grand cru du Zinköpfle, c'est le Sylvaner Auchan, ou c'est le vin Leclerc. C'est la forme la plus extrême de l'anonymat. Voilà. Et à l'inverse, tout ce mouvement des vins nature, il y a des jeunes en France. Jean-Pierre, est-ce qu'on peut dire que boire un vin anonyme, c'est comme être d'accord d'aller dîner avec quelqu'un, un anonyme? Et en fait, vous échangez, vous savez même pas avec qui vous allez échanger. Oui, en quelque sorte, c'est effectivement ça. Mais on en arrive à un point précis, c'est de trouver des limites. En alsacien, on dit "Kein Baum wächst in der Himmel". Il y a aucun arbre qui peut pousser sans fin dans le ciel. À un moment donné, l'arbre, il va se limiter. Et dans notre pensée, dans la pensée dominante néolibérale, il n'y a pas de fin.
il faut toujours plus vite, plus loin. Et ça, c'est pas écologique. Et en fait, le problème écologique, il est d'abord cette colonisation mentale qu'on apprend, hautes études commerciales, etc., où on apprend à exploiter les autres et à exploiter la terre. Nous ne sommes pas des exploitants agricoles. Nous mettons en valeur une terre. Nous mettons en valeur des talents de cuisiniers, d'êtres sociaux. Mais pour ça, il faut des limites. Il y a en ce moment un retour, j'espère qu'il va s'amplifier, du manger plus local, des AMAP. Donc, on connaît un maraîcher et le maraîcher, eh ben, on lui fait confiance et on achète les légumes d'hiver qu'il a à vendre en ce moment. Et tant pis s'il n'y a pas tel légume qu'on voudrait. Là, c'est une création de liens. Et Jean-Pierre, je pense aussi, parce que ton discours, pour ceux qui ne le connaissent pas, peut être interprété comme un discours utopique et irréel et qui ne fonctionne pas dans le contexte du marché. Je pense ce qui est assez extraordinaire de cette révolution qu'Olivier évoquait, c'est que depuis une quinzaine d'années, même si Pascal et Jean-Pierre et aussi Giovanna travaillent depuis beaucoup plus longtemps à faire du vin naturel, c'est-à-dire d'aller au-delà de cette question de légalité et légitimité. La révolution du vin naturel, c'est des vignerons, surtout en France et en Italie, et ils ont fait un geste pionnier, et le monde entier les suit maintenant, de l'Argentine jusqu'à la Nouvelle-Zélande, c'est de dire ce qui est cautionné comme loi biologique n'est pas suffisant. Ce sont des lois. Sont-ils assez légitimes? Et je pense que la réponse a été non. La légitimité, l'engagement éthique, l'amour de l'autre, mais aussi la réussite économique, parce qu'ils ne sont pas antinomiques. Ça vient d'un autre niveau d'engagement. Et donc, le discours de Jean-Pierre n'est pas tu es un rêveur. Pour moi, vous êtes tous des poètes de la terre, mais vous êtes des poètes qui apportent quelque chose de concret et qui a une réussite économique. Depuis 15 ans, il y a 15 ans au Japon, il y avait un importateur de vin naturel. Les Japonais sont parmi les plus fins connaisseurs de tout ce qui est bon au monde. Il y a 15 ans, il y avait un qui avait 5 ou 6 vignerons naturels. Aujourd'hui, il y a une vingtaine d'importateurs au Japon, exclusivement de vins naturels français et italiens. Giovanna. Il mio primo mercato, il Giappone. Ma la cosa forte veramente che il cambiamento grosso, secondo me, non è soltanto il biologico è importantissimo, non va toccato, è una battaglia infinita e meravigliosa. Anche perché la terra, ricordiamoci, è veramente di tutti, anche di chi è astemio, per cui se butto della chimica nella terra, le falde acquifere, l'aria che respiriamo è comunque inquinata, per cui poi alla fine l'agricoltore ha una responsabilità grossissima. Ma c'è qualcosa di più sottile, che probabilmente è un cambiamento che urge, che è ora, che è immediato, che è veramente sul gusto. Allora, quando si parla di vino naturale, per me non è qualcosa di scontato, cioè nel momento in cui io raccolgo l'uva, e io ho un'azienda in biologico, poi lì avviene la trasformazione alchemica meravigliosa di quello che dal frutto diventa vino. Questa trasformazione, se io riesco a farla nel modo più naturale possibile, e è possibile perché è sempre stato fatto il vino, riuscirò a fare un vino che viene soltanto a pagina. Ti può piacere, non ti può piacere, ma non può essere riperibile, non lo puoi rifare. Non solo, ma ti aiuta a far sì che il gusto ti entra dentro e diventa tuo, perché è qualcosa che non è omologato. E lì è una rivoluzione, è sottile questa rivoluzione, ma è l'unico passo, perché quando lui parla della grande dei rilasciatori, delle grandi differenze, di proporre le diversità nel rispetto. La diversità deve essere la diversità reale di ogni cultura, no? Altrimenti se noi riproponiamo tante diversità ma da protocolli, perché possono essere diversità di protocolli, in realtà ci dimentichiamo che non sono delle diversità, ma che sono tanti
protocolli imposti diversi. È molto più forte un cambiamento del cibo, so che ci sono tanti giovani cuochi, ho capito, che veramente lavora con la materia prima, che conosce la materia prima e non dei preparati, che diventa erotico cucinare. Come per noi contadini è erotico riuscire a fare un vino che viene dalla terra. Può non piacere, ma non mi interessa. Il cambiamento ce l'hai soltanto lì. Diventa un cambiamento talmente forte che in qualche modo il biologico, che è sacro, fa un passo maggiore, perché non è più soltanto legata al mercato, ma è veramente parte di una scelta di vita. Infatti, Lucio, magari tu puoi portare questo argomento raccontando, perché mi ha molto colpito il tuo rapporto con i direttori di cooperative in Costa Rica e soprattutto in Perù e l'effetto della trasformazione di questi agricoltori in Perù. Si può raccontare un po' queste due realtà, che è un'estensione di una politica italiana, diciamo, di una ditta italiana? Quelli che noi chiamiamo sono gli effetti di quell'agricoltura biologica che cambia il pianeta. Nel caso del Perù, a cui fa riferimento Jonathan, abbiamo cominciato con alcuni produttori del nord delle Ande peruviane, ai confini con Ecuador, a produrre zucchero di canna integrale. Lo zucchero di canna integrale è una modalità, per tornare sulla modalità Tiezzi di cui ci stava parlando, le canne non vengono tagliate tutte insieme, vengono tagliate solamente le canne mature, come vengono raccolti i frutti maturi in più volte, e vengono tagliate a mano. C'è tutto un processo di produzione manuale, c'è un processo di piccoli zuccherifici disseminati sul territorio. È molto interessante questa cosa, che noi abbiamo aiutato a costruire insieme ai canadesi, devo dire con grande generosità. La cooperazione canadese in questo caso ha aiutato a fare tutti questi piccoli stabilimenti, uno ogni 100 ettari, per lo zucchero di canna integrale, cioè fatto a mano, letteralmente fatto a mano dalle famiglie. Beh, insomma, il processo che è venuto avanti è diventato tale in quantità e in qualità. Questo zucchero di canna integrale, tra l'altro, è quasi l'unico zucchero di canna che il professor Berrino, che con lo zucchero, non so se voi lo conoscete, insomma non ha molto a che fare, lo combatte molto, è quasi l'unico che accetta in piccole quantità, perché è molto ricco di sostanze naturali, ma l'effetto che ha portato è che in questi territori si produce storicamente negli ultimi 50 anni coca, foglie di coca. Il processo, cocaina, foglie di coca. E la modalità, noi abbiamo dei soci, questi sono i nostri soci, che nelle loro assemblee decidono se producono zucchero di canna integrale oppure foglie di cocaina, perché dipende dalle... Sono assemblee abbastanza articolate, queste, no? Nella stessa famiglia. Stiamo parlando? Stiamo parlando di 6.000-7.000 famiglie, parliamo di famiglie di agricoltori. E la cosa interessante che sta accadendo in buona parte del Perù, che è un paese narcotrafficante, è un paese, si definisce narcotrafficante quando l'insieme delle forze mafiose sono superiori in potere sostanzialmente, politico e anche militare, a quelle dello Stato, quindi una situazione molto grave. E c'è questa esperienza straordinaria dove la produzione biologica sta soppiantando la produzione di coca, perché riesce ad essere, non soltanto dal punto di vista economico, forse meno dal punto di vista economico, ma dal punto di vista della filiera complessiva, dello sviluppo sociale complessivo che viene apprezzato dagli agricoltori e quindi dalle popolazioni, molto più importante, più vantaggioso, molto più significativo. Ma se posso continuare, posso aggiungere una cosa sul tema? Sì, però racconti la trasformazione anche sociale in queste famiglie, perché c'era per esempio un livello di alcolismo quando coltivavano la coca, vero? Allora, no, è perché tu mi hai colto sulla cosa della poesia. A me interessava portare anche delle esperienze economiche forti, però, allora veniamo sul punto. Il punto che piace a Nossiter, importante, ma che è veramente importante, è che
l'alcolismo, lo zucchero di canna, la produzione dello zucchero di canna in buona parte del Latino America serve per fare alcol di bassissima qualità. E il fatto che invece si sia attivata una produzione remunerativa importante, quindi produttiva, economica seria, di zucchero di canna che va a finire in Europa e poi in particolare adesso tanto per dire in particolare finisce in Francia e in Italia, perché siamo noi e Commercio Equitable, non so se lo conoscete, ma è una delle principali catene nostre amiche che lavora con noi in queste popolazioni, proprio per dire che non ci sono i confini, che i confini per me non sono mai esistiti. Di questa insomma, queste produzioni stanno trasformando radicalmente questo territorio. Che cosa significa trasformando radicalmente questo territorio? Che i messicani, che sono i grandi compratori delle foglie di coca, vengono cacciati via. Guardate, le fotografie in queste terre sono esattamente quelle rappresentate da certa filmografia americana, cioè sono i SUV neri messicani, nessuno li ferma alle frontiere, dentro ci sono i messicani con i Ray-Ban che prendono i sacchi di coca, eccetera, eccetera, cioè il foglio di coca è una cosa esattamente in questo modo, e quindi questa economia sta cambiando radicalmente. Sta portando le scuole, sta portando sta portando risorse, sta portando speranza a questi produttori. Io penso che questo sia uno dei casi, però ne abbiamo tanti altri noi nel nostro paese. Parlavamo poco fa delle cooperative di Liberterra che lavorano sulle terre confiscate, della speranza che noi abbiamo che l'Europa colga terre confiscate alla mafia. E poi dopo c'è una proposta che stiamo facendo in tutta Europa di confiscare anche le terre dei corruttori, le terre che provengono dai corruttori, terre di proprietà, che diventino bene comune da coltivare biologicamente. C'è un progresso molto importante. Dunque, mi hanno detto di concludere, dunque chiederei, cominciando con Pascal, in sintesi, una proposta ai nostri amici qui, a cosa serve, à quoi ça sert? Donc, faisons chacun une minute pour conclure. Une proposition, à quoi ça sert l'agriculture biologique? À quoi bon pour l'avenir? Est-ce que c'est un acte passéiste ou est-ce que c'est un acte d'optimisme pour le futur? Avant tout, c'est un acte de vie. Parce que l'agriculture telle qu'on la pratique, c'est une agriculture de vie. Une vie des sols, une vie des produits, et forcément, pas de mauvaises choses pour le consommateur final. Et qu'est-ce que l'on peut avoir de plus en espoir que la vie? Donc nous sommes dans une chaîne où on est tous impliqués, du producteur, du transformateur, du revendeur, du consommateur final, et on a tous besoin d'être ensemble. On a tous besoin d'avancer vers la vie. Merci Pascal. Jean-Pierre? Vous dites en italien terra madre, la terre mère. Si nous ne soignons pas la terre, nous ne nous soignons pas nous-mêmes. Et ce n'est pas la pharmacopée qui durablement permettra d'améliorer la santé. En France, on arrive à traiter les eaux, mais on n'arrive pas à extraire les hormones et les antibiotiques. Voilà. Et donc, d'un côté, il y a des petits progrès, et de l'autre, il y a des choses comme les nanotechnologies qui sont dans les aliments. Donc, il faut rester absolument vigilant. Il faut avoir une pensée autonome. Il ne faut pas croire ce que les experts racontent à la télévision, que ce soit sur l'économie, que ce soit sur la santé. Ce sont toujours les mêmes qui sont convoqués. Et, en ce sens, merci encore, Monsieur l'ambassadeur, pour cette initiative qu'on peut qualifier de citoyenne, puisque vous donnez la parole à de simples citoyens dans leur diversité, dans leur rêverie, dans leur utopisme. Mais voilà, c'est cette diversité qui est un levain dans la pâte, qui est le levain dans le vin, et j'espère un levain dans notre société. On a besoin de se féconder les uns les autres, mais si nous buvons toujours le même vin, qui nous donne mal au crâne parce qu'il y a beaucoup de soufre, si on regarde toujours les mêmes émissions qui d'une autre manière nous formatent, eh bien on va pas s'en sortir.
Donc en fait, l'agriculture biologique, c'est un travail pour la liberté de manger sainement, la liberté de penser, la liberté de se réunir autour de vins peut-être inhabituels, et qu'y a-t-il de plus précieux que la liberté? Oui, alors, puisqu'on nous considère comme des utopistes, tout d'abord, l'utopie, c'est le tout début du refus du renoncement. Donc, soyons utopiques. Enfin, quelque chose de concret par rapport à l'agriculture biologique. En France, nous disons, enfin beaucoup disent oui, mais ça c'est une nourriture réservée pour les plus nantis. Eh bien, supprimons la TVA pour tous les produits issus de l'agriculture biologique. C'est une mesure concrète et qui serait sûrement très efficace. Enfin, le bon. Qu'est-ce que le bon? Le bon, c'est pas simplement ce qui fait plaisir aux papilles, sans quoi les fraises tagada seraient bonnes. Or, nous savons tous que ce sont des cochonneries. Le bon, c'est d'abord savoir si cet aliment, pour produire cet aliment, les personnes ont été correctement traitées. Enfin, savoir si le sol, la planète, les eaux ont été correctement respectées. Donc la redéfinition du bon est essentielle. Et puis là, je voudrais m'adresser aux jeunes. Avant la Seconde Guerre mondiale, il fallait gagner son pain. Après la Seconde Guerre mondiale, il fallait gagner son steak. Aujourd'hui, vous êtes beaucoup de jeunes à vouloir gagner la possibilité de donner du sens à votre vie. Et lorsque vos convictions profondes, lorsque la société vous permet de permettre à vos convictions de s'épanouir dans une activité professionnelle, alors vous êtes imbattable. Et c'est ce que nous devons vous proposer, parce que vous êtes au départ pétris d'écologie. Nos professeurs étaient trotskistes, maoïstes, pour ma part en Bretagne, indépendantistes bretons. Nous l'étions tous. Vous êtes pétris d'écologie, mais il faut absolument que l'écologie vienne à la rencontre de nos sociétés. C'est la raison pour laquelle je prône une révolution délicieuse. Pas nécessairement silencieuse, évidemment pacifiste et joyeuse, pour porter une cuisine éthique, mais onirique. Et enfin, vous dire que la cuisine, pour être bonne, évidemment, il faut respecter la planète, il faut respecter les hommes, mais que la cuisine, pour être bonne, elle s'écrira toujours avec le cœur. C'est la raison pour laquelle la meilleure des cuisines restera toujours celle des femmes. Et Dieu sait si en Italie, les femmes cuisinent merveilleusement bien. Io credo che noi dobbiamo, l'augurio che noi facciamo è quello di cominciare a praticare e a capire bene il significato di due termini che sono due grandi concetti a cui noi facciamo riferimento, in particolare noi. Devo darvi un consiglio per chi non l'avesse fatto: questo libro che Alcenero parla dà abbastanza questo messaggio, aver voluto leggere un po' delle sue parti. I due termini sono equilibrio e sorellanza. L'equilibrio è perché tutto ciò di cui noi stiamo parlando porta ad una forma di equilibrio fra le persone nel proprio ambiente. E sorellanza perché è lo strumento per arrivare all'equilibrio, ovvero è la modalità, credo, mi pare questo il termine più avanzato oggi a cui siamo arrivati, è la modalità con la quale approcciarci a tutto, alle altre forme di vita, tutte le forme di vita con il massimo rispetto di territorio per territorio. Ecco, forse una cosa che dovevo dire prima sullo zucchero di canna è che lo zucchero di canna, come il caffè, come il cacao, non sono tutti uguali, cambiano ogni ettaro, cambiano con il colore della terra, cambiano col tipo di coltivazione, cambiano con il clima, con l'aria, con le mani che lo raccolgono.
E quindi, quando comprate o quando cucinate un cibo, informatevi sempre, ma costruite un legame con chi lo ha fatto, come lo ha fatto, quando lo ha fatto e dove l'ha fatto. Sono informazioni fondamentali. Smettiamo di comprare cibo e di promuovere cibo industriale. Se c'è una cosa che mi angoscia è pensare che, non faccio nomi, ma in questo paese noi siamo grandi consumatori di pasta, possibile che il 30% della pasta di questo paese provenga da un'industria? Positiva essa sia? Possibile che in Germania il 20% della carne di maiale provenga da un solo macello e da un solo allevamento? Possibile che negli Stati Uniti 3 allevamenti producano il 45% di carne di mucca? Capite che questi sono i grandi processi industriali che sono distruttivi del pianeta e distruttivi del cibo che ci viene dato. Quindi noi distruggiamo il nostro fisico e contribuiamo a distruggere il pianeta. Questa consapevolezza è molto importante e quindi diventiamo vicini di chi produce il nostro cibo. Questa è una cosa molto importante perché significa di chi salvaguardia il nostro ambiente e il nostro paesaggio. Mi riprendo, dico 2 parole perché hanno detto talmente tante cose importanti e belle, ma mi riprendo dalla sorellanza, mi è piaciuto molto e vi racconto una piccolissima storia. Nel Chianti si produce un vino che si chiama Vinsanto, che non è così conosciuto, ma che ha una storia antichissima, viene fatta con la madre come la madre del pane. Pensate che il Vinsanto che faccio io a Pacina ha una madre che ha più di un secolo, per cui è più di un secolo che da generazioni si tramanda e te tieni la madre viva, perché ogni giorno devi tenere la madre viva. E questa è una cosa incredibile, per cui non riuscirò mai a cambiare quel modo di fare il vino perché non posso cambiare quella madre. Ma il Vinsanto, quando io ero piccola, ma quando è nato, era un vino per dare il benvenuto, quindi chiunque arrivava in una famiglia toscana alle 10 del mattino, alle 5 del pomeriggio, alle 9 di sera, la famiglia toscana offriva un bicchierino di Vinsanto, non offriva il tè, il caffè o un bicchiere di vino, per cui era lo welcome, era il benvenuto. Pensate che meraviglia, anticamente aver inventato un vino per dare il benvenuto a qualcuno. Grazie. Grazie Giovanna. Senti, grazie tantissimo a Angelo, a Christophe, signor ambasciatore, spero che non vi pentite di aver portato sul palcoscenico dei insurrezionisti, gioiosi, pacifisti, però sicuramente con un desiderio di mettere in discussione delle cose pericolose, ma per portare gioia. E solo per concludere, questo messaggio anche di Olivier per voi, per i giovani che porteranno avanti o indietro la sopravvivenza della specie, del pianeta, della nostra capacità di gioia. Stasera abbiamo anche 2 giovani che ho conosciuto qualche anno fa camminando per Roma con 3 bottiglie nello zaino, rappresentando 3-4 produttori di vino naturale. Io li pensavo completamente assurdi, cioè sognatori che erano destinati a un fallimento totale. Ma sono esattamente questi giovani di cui parla Olivier. Loro, Gabriele e Michele di La Pattuglia, hanno deciso che l'impegno degli agricoltori che fanno il vino naturale è una cosa talmente bella che bisogna condividere questo in città, e dunque da 3-4 produttori dentro lo zaino oggi, non so, distribuiscono 50-60 produttori francesi e italiani. E questo non sono falsi amici, questo è una vera amicizia, un amore, perché non esiste la frontiera. E loro sono esattamente per me l'esempio di quello che qualsiasi giovane può fare se segue il cuore e anche la testa con un po' di coraggio. E grazie a loro, grazie a Jean-Pierre, Pascal e Giovanna, possiamo adesso andare a ubriacarci. Dai, andiamo a bere. Grazie tanto.